Adesso legge Franco Falzari. Allora, vediamo un attimo, ecco qua. Si può fare a meno di questo? Mi sentite? Sì. Poco, bene, allora dai. Cassiopea. Allora, dicono gli scienziati che a poco, beh, qualche milione d'anni, per via di un meccanismo oscuro, un buco nero divorerà l'universo intero. Esito feroce, ma è il senso delle cose che non sapremo mai dal tempo galantuomo. Noi si fa assai prima dell'arroganza cosmica. Qua giù, orrendi gestori mostrano sempre più affilati i denti da roditori, trincerati dietro i merli di un maniero, ipocriti, bugiardi, amorali. Divorano in fretta il nostro piccolo mondo dove presto non ci sarà più luce, né aria, né stelle, solo buio pesto. Che cosa vuoi che importi, Cassiopea, a questi pidocchi, di te, delle tue armonie? Alfa, Shedar, il petto, la mano macchiata in beta, la stella errante, il tuo mistero. A questi importa solo ciò che entra e resta nelle loro immense tasche, padroni del cosmo, per autoacclamazione, sgomitano invece dentro un minuscolo teatrino in cartapesta. Orsa maggiore, questa fa parte di una silloge, docile guida con cui dialogare, muti, nomadi, errando. Abbiamo passato notti a guardarci, tu, presa dal tuo essere chiara, visibile, immutabile strumento, ordine geometrico, portolano, guru, madre, rifugio, arcano. Noi, mano nella mano, l'ansia di perderti anche soltanto un'ora scorrendo sabbie. Ma quella notte d'agosto all'Eremo, sovrastando cristalli e canne di granito, 8 bambini in fila, sotto cieli stellati, mai visti prima, in silenzio da prima comunione, guardavano le comete di San Lorenzo impazzire, innamorandosi di te. E poi c'è un'orsa minore. Lascia, amica negletta, l'eterno ruolo di secondogenita imperfetta, remissiva in diminuendo, per pudore, secondo una prassi ormai scontata. Ma non è il tuo desinare amaro. Sai bene, e sorniona covi rivalse, di essere desiderata perché la stella faro ti appartiene.